2, 1, dai via andiamo, destra 5, dosso su destra 5 e poi sinistra 5, 50, sinistra 5 lunga e poi a rosso chiude 4 su dosso, 4 su dosso, pela destra 5, 50, alla pianta sinistra 4 corta e taglia destra 5 cortina e poi 50 destra 3 aggancia tutto, antitaglio, ciucco, subito sinistra 3 tieni corta, 50, destra 2 tieni, attenzione antitaglio, 100, al cartello sinistra 5, 100 a vista e poi a rosso stacca forte, dosso, chicane, stai a destra e poi entra sinistra sinistra 5, cuta al, dosso, sinistra 4 lunga e destra 4 lunga lunga e poi pela sinistra e pela destra e poi stacca forte, inversione destra, attenzione interno oh cazzo siamo sotto di 2 e sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, alla pianta destra 3 lunga e poi aggancia sinistra 4 corta, 4 corta e 50 destra 3 corta, subito sinistra 3 corta e poi al cartello destra 4 corta e sinistra 3 pela rail e pela destra e pela sinistra alla zebra, destra 3 e a rosso chiude 2 non è male a veder giù con la macchina più sereno tanto andiamo a carnevale adesso, sinistra 3 tieni, per destra 3 corta tieni e subito sinistra 2 tonda e gira lunga 2 tonda e gira lunga, oggi ho qua eh sinistra 5 corta e destra 3 tieni, subito tornantino destro sinistra 4 gira, sinistra 4 gira tieni e sinistra 3 taglia, al cartello rovescio, sinistra 2 gira secca 50 per la destra e pela sinistra 3 corta tieni, 50 sinistra 2 secca e poi al rosso chiude chiude per la sinistra e pela destra non tagliare, attenzione antitaglio 70 per la sinistra 5, 100 a rosso, stacca forte e poi al cancello destra 2 tonda e gira siamo a più 1 dal secondo giro sinistra 3 tieni taglia la zebra rossa, destra 2 lunga tieni, gira, non stringere 50 pela destra 5, 30, stacca forte e tornantino sinistro quante bombe che ci sono? eh, è quello che mi spaventa un po' 30, destra 3 taglia e sinistra 3 corta taglia 50 sinistra 3 corta, subito sinistra 3 meno, chiude 2 e subito diventa tornantino destro diventa tornantino destro e pela sinistra e pela destra diventa 3 tieni taglia accenno destro, subito sinistra 2 tonda più più porco dio, dimetti cinchia, sembri il feo, destra 4 corta ho bagnato proprio davanti ma mi sono subito accordo destra 3 corta dai vai, disagio 50 pela destra questo finito è disagio però tornante sinistro porco due, estremo disagio destra 4 corta al vuoto sinistra 3 e al rosso chiude al rosso chiude, veloce dai destra 4 lunga 50 tornantino destro vai eh vai vai te quella sinistra 3 corta orcoli quella del 3 corta per te l'ho spalancato ma vamo giù io 50 cartella rovescio destra 4 corta ancora 4 e poi adesso mi voglio chiude 2 peggio c'è nel 3 1 tieni secca piantala anche qua dai che c'è gente sinistra 2 sinistra 2 doppia chiude al rosso chiude al rosso chiude al rosso chiude al rosso adesso qua il 2 vai che c'è gente tornante destro 50 zebra sinistra 1 secca e subito destra 1 5 23 abbiamo sempre fatto più basso del primo giro cioè che ne abbiamo fatte doni eh madonna che disagio che disagio no sto giro